tu sei nato da una madre disgraziata tu sei uguale ma va cagava devo scorreggiarla a fianco per favore ne ho bisogno una ultima allora l'ultima ok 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 va bene ma io torno per torno per le otto c'è un signore accanto a me che scorregge Dio c'è un signore accanto a me che sono con la mia